Tutti vivono la stessa altissima Sì Io posso guardarmi la roba Come te lo pensano che tu l'aria ha fatto uscire un po' Tra i vostri angoli? Mi sembra di essere operando durante il terremoto Ma io non c'ero, come mi sapessi qua Eh, io c'ero Un punto a rosso Pronti? A voi? Ma cosa ti ricordo? Ti ho capito? Le auto, le merito Pronti? A voi E' un lupo tra un pollo Lascio fare il pollo qua Un punto agli angoli Pronti? Agli angoli A voi Erci, dimmi però ragazzi Niente punto Marco Cazzo Un punto agli angoli E' un punto agli angoli Non utilizzato Un punto agli angoli Non utilizzato Aspetta Guarda l'altro Non la riparo Non la riparo Non la riparo Non la riparo A voi Un punto agli angoli Un punto agli angoli sono belli i segnali di morsi che gli fanno io scusa a rosso confusione mia provi e alonso no anche il posto non ho sentito guarda qua lo sguardo voglia di fatto scusa perché guarda scusa comunque proprio non ho sentito ai vostri angoli pronti? io credo che non siete chi e le domande e poi ahahahah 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 ma questo è il tempo ora ce la tu signori pronti? a voi un punto a rosso che si è giudica nel scontro grazie